Salve a tutti ragazzi bentornati su Guido su server 2 con la nostra Minecraft Arena e con un ospite speciale Joker! Bella! Eccoci qua ragazzi per la prima volta Sì, sai che c'hai le tettine? Eh io mi sento l'unico uomo sto giro No, c'ho le tette anch'io C'hai le tette e sono le due carotine così qua Siamo tutte donnine, siamo tutte delle belle donne Possiamo fare le cose porche tra donne Fammi che vero ma solo Luke e Ciccio hanno beccato la test Scusa ma io sono donna Sì, anche tu sei da, c'è le tettine Eh vabbè, io non mi vedo niente se guardo in basso C'hai le tettine di una tavola da surf ma comunque tettine so Allora, allora Ormai i nostri amici conoscono già come funziona, no? Però noi glielo rispieghiamo In pratica hai 5 minuti per scappare Puoi eventualmente ammazzarci oppure puoi scappare Comunque sarei più potente di noi con le armi Perché avrai delle armi più grave Meno male Meno male va Allora sono pronta a spaccarmi a tutte e due Ah sì, vedi che già partono aggressivi Parte aggressivo Allora, il tuo fratello ha fatto un gran bel lavoro devo dire Ci ha seccati un paio di volte su tre E io provo a fare 3 su 3 Eeeh Questo ha bisogno di una lezione dai, adesso Allora, la mappa è sempre colosseo ma molto modificata rispetto all'ultima volta Mi hanno detto, noi non l'abbiamo vista, è la primissima volta Quindi a te la scelta dello spawn caro mio joker Sì, allora guarda Vado proprio così E buh Voglio spawn buh Allora, spawn B Quindi noi andiamo in A Ok, perfetto Siamo in A Tu dovresti premere Clicca qui joker E noi clicca qui QDSS Ok Già, già lo vediamo Già lo vediamo Già sta dritto lì Guardalo Hola! Come al solito grazie ai nostri collaboratori per aver realizzato la mappa Che tra un po' vedrete in tutta la sua magnificenza Si parte da tre secondi e ci mutiamo Quindi ci mutiamo noi da TeamSpeak Va bene Allora, 3, 2, 1, via! Allora Oh, non facciamo i cretini come al solito Allora, io non so che cosa abbiano fatto Oh Trusted Cavolo Ah, ci sono... che cosa? Oh, veleno, veleno No, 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 no Salta! No, no, che salta? Non c'è andare là Azione di guarigione Mera d'oro, acciarino, lana rossa e pagnotta Senti, ma... dobbiamo... che cazzo ci... che cosa hanno messo qui dentro? Non lo so, però ci sono altre trappole Ah, ma sto giro hanno messo le trappole, ragazzo Azzo, azzo No! Ma ha preso Eh, ha preso anche... ma dai, ma qui ci sta, sta pieno di trappole, occhio! Oh! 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 Ah! Ma... eh... eh... Ah, l'inferno qua! Ma che caspita hanno combinato! Ah, sto morendo E' peggio della prank, ok Allora, ok, ok, sto a metà vita Io non so dove sia Joker E' nascosto Stavo schiattando Secondo me si è nascosto, eh Oh, io meno male ho trovato una mela d'oro Oh, sta in alto, occhio! Dove? Dove sta? Guarda, guarda, guarda Guardalo, che merdo Eh, mo' sta protetto, mo' c'è il vetro qua Eh, allora dobbiamo trovare un modo per salire su Guarda la merda, guarda Allora, dobbiamo trovare un modo per agire insieme Perché se no... Ah! Guardalo, guarda il cecchino, guarda E' partito il timer, si Eh, si, si, è partito, siamo un minuto e mezzo Merda Allora, scusa Ah, sta venendo da te, sta venendo da te Oh! Oh! Aiutami! Aiutami, aiutami Dove sta venendo da te? Quale? Questo qua, aspetta Questo Dov'è? Ah Dove sei? Ah! Sta in corridoio Guardalo, guarda che merda, guarda che merda Ma che schifo, finora è il più schifoso lui Dai, dai, vieni, vieni che lo sto ammazzando L'ho fatto cadere dietro la mappa L'ho fatto cadere dietro la mappa L'ho fatto cadere dietro la mappa Si, è bella Non metti smutati Si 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 Bastardo Vincono L'ho fatto cadere dietro la mappa Attaccando con la spada in diamante mi è scomparso dalle mani E vinciamola prima, ragazzi Vinciamola prima Oddio, oddio Sei caduto Non cascavo da un grattacielo, porco due Ed ho dei cazzottoni assurdi che mi ha fatto addirittura sciitare colosseo, porco due La cosa assurda Bello che c'ho una spada in pietra io Io pensavo, ho detto, questo mo si gira, mi mena con la spada di diamante e mi fa il culo No, perché me l'aveva tolta Sinergo con la pozione Con la pozione? Come hai fatto a toglierla? Non lo so, mi ha tirato una pozione e mi ha esplosa la spada in mano di diamante Cioè, mi è scomparsi Che io non mi ho tirato niente, giuro Non abbiamo No, ma ci sono le trappole in giro Ci sono le trappole Ma quando mai ragazzi? Vabbè, puoi vedere nel mio video e ti faccio vedere cosa è successo Ragazzi, allora, ovviamente ci sono diversi visuali nel canale di Jogger e nel nostro Quindi, così potrete vedere chi è il mentiroso qui in mezzo Ragazzi, ti giuro ci sono ripasso malissimo Stavo a mennare una setta prima, stavo a sparare in pietra Ho fatto e mo' che ce la faccio colta cosa Allora, ok Questo è un riscaldamento al che mo' ve sfurno No, questo valeva bene Allora, Colosseo noi sempre A e lui B No, questa volta cambiamo Noi andiamo in B e tu in A, va bene? Va bene, sono proprio No, Jogger è andato nel multibioma No, aspetta, siamo andati nel multibioma Torniamo indietro Torniamo indietro Ah, ok Ci vede un'altra mappa Ok, allora Noi B Noi B Ok, allora Noi andiamo B, multibioma no Colosseo ragazzi scusate c'è confusione C'è molta confusione Ok Ma se io picchio sto tipo mi da qualche cosa Non lo so Dai dai, fai partire il controllo adesso Allora, ci mutiamo tra 3, 2, 1, via Vai Oh, 1 a 0 Dio solo sa come è successo 1 a 0 siamo stati veramente bravi No, non è vero, cioè Però stavolta io Si è messo in un angolino Allora, dove sei tu? C'è già scappato Sono andato in alto Allora, aspetta Andiamo a vedere se ci sono delle casse con delle cose importanti Si, c'è una spada in diamante qui Ottimo C'è anche la corazza Guarda quanto c'è culo Vabbè, io mi pompo Come si faceva la dinamite? Oh Come si faceva la dinamite? Eh, chi cavolo si ricorda? Una combinazione tra sabbia e... Oh, abbiamo della polvere da spada No, guardalo qua Occhio, aiutami Dov'è? Sto pompato io Sto pompato, dove sei? Devi venire su, in alto Sto sopra di te, aspetta Beh, mi sta anche Eh sì, ma non ti ammazzare Aspetta che sto Ho preso l'armatura Guardalo, guardalo Posso fare il tank? Vi andiamo addosso? Sì Dai Tenka, tenka Dai Sto tankando Guardalo Sì, sì No Mi ha fatto cadere Bastardo Oh, occhio No, andò a scappare Prendilo Muori No Le trappole Oh, via Non capisco No No, ha ucciso No Attenzione Attenzione Aiuto, non so Giocatela bene Giocatela bene Grande Non so quanto sia Colpiscilo Posso pararmi? Madonna No Ma ha fregato Si No Porca troia Quanto te era rimasto Massacrati E dai Allora Quanto te era rimasto Balordo Eh, cinque cuori Se ne vuoi Eh, quando l'ammazzavo Eh, ma te Ero Ok Guardalo, che merda Eh In due minuti Ma stanno durando pochissimo queste Eh, battaglie velocissime E non mi metto là proprio E poi ho fatto tipo alla carica Tipo centurioni Si, infatti cotto e mangiato proprio Lui Io so così po' Ciao Eccomi Guardalo, guardalo Tutto fiero lui Tutto fiero Un diamantato Tutto in diamantato Allora, quindi io Scegli tu dai Iname, voglio rendare Vai, ok Allora in B Oh, chi vince questo vince tutto eh No, vabbè Si, è vero Già È vero Questa è la bella Attenzione Potrebbe succedere di tutto No, potrebbe succedere un po' di spa con due Allora, aspetta Ok, noi dobbiamo fare una tattica un po' meglio Perché noi siamo andati un po' Allora, la tattica te la dico io Segui me perché ho capito una cosa Allora, aspetta Allora, tre, due, uno E via Vai Vieni, segui me Andiamo Segui me perché Vieni la tattica, la tattica C'è una tattica Allora, c'è una spada di diamante là so Allora Non ti aveva mutato, ci sentiva Ok Occhio, occhio No, lo vedi, lo vedi, ci ha intercettato Vieni, no, guarda, guardalo Vieni, vieni dove sto io, dai Aspetta, aspetta, mi devo mettere addosso Dove è andato? Hai tornato indietro la merda Da spada di diamante ce l'ho Si, ho messo tutto qua Allora, aspetta Proteggimi Ci provo Ah no, sta giù, sta giù Ok Hai preso? Si, si, ci sono Ok Tu so, ok Siamo molto più potenti adesso Volendoli potremmo, lo potremmo sfranghina di botte Quindi, adesso dobbiamo attaccare di pesantezza Allora L'avevo visti prima quando siamo saliti qua sopra le armi Io voglio... Cioè, guarda quant'è grossa sta mappa, eh Molto figa sta parte, il centro Oh, c'è la cassa dell'altra volta C'è il latte Che ci faccio con il latte io? Ah, ah Cappuccino Non c'è... Cappuccino Non c'è nulla di interessante Chi è che sta sparando? C'è Joker dall'altra parte Eh si, ma non ti fa sega Aspetta Allora Cerchiamo di fare una tattia Preso Ok Ancora sta... Sta cosa dei cecchini qua Mo' ci vuole solo che casco nella lava Allora, tu Allo, tu, tu Tieni l'occupato che io gli vado dietro Vai Va... Gli vado piano perché sennò mi vede Sono da metà No, non ho visto No, ho visto, ho visto Ho visto, ho visto Ok Vai, alla carica tutti e due Vai, vai Sì, nell'angolo, nell'angolo così non si può Dai, devi morire Dai No, no, mi sta sfanculando Sì, no, infatti anche a me È troppo forte L'ha rotto il culo No No, dai L'ho ucciso Porca merda Eh, giocatela bene mi raccomando E come faccio a giocatela bene? Quello muovi viene addosso Sono nella cacca fino al collo Preso Guarda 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 È veramente lezzo Vai L'ho preso No, m'ho preso Madonna quanto mi toglie Eh L'ho preso Non so come l'ho preso Ti conviene tentare un approccio con la spada E riparati Con la spada ti puoi riparare Non l'ho mai usata Guarda lo che tenta di aprire Guarda che merda, guarda Vedi qua che è Guarda si sta Sta recuperando l'energia È la battaglia più statica dell'universo Ma devo recuperare un po' di energia ragazzi eh Guardalo Madonna È una motiva che è grandissima questa battaglia eh Dai No, no Riparati bravo No, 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 no No, no, no In volo sei morto In volo No, no No, no No, no No, no Lo schifo No, mi stavo preparando per un attacco veramente micidiare Ma io mi sono anche riparato Non è servito a nulla proprio No, ho detto Ho detto recupero un po' di vita E faccio un attacco sul ponte Porco giù Invece niente Mi hai anticipato Mi hai attagguito male bello mio Eh ma l'ho detto male Perché porca misera non ti tolgo niente Ragazzi Io veramente Meno male che siete fuggiti Perché stavo per morire Ah pure Dovevamo finirlo Cioè se voi continuavate Io ero morto perché mi mancavano un cuore e mezzo credo Porca pro Quindi non dovevo andarmene No, no Però ma guarda che pure io stavo con un cuore e mezzo eh Eh famos che due Eh ma quando l'ho visto che sbagliando avanti ho fatto Mmm La calla che arrivo nelle botte In realtà ho vinto 2 a 1 Vabbè ragazzi Ah no, è sovrecitato Si ma che porco è troppo figo Vabbè Noi non possiamo dire altro che Una volta ce l'abbiamo fatta E quindi questo è già un miracolo Vi ringraziamo per aver seguito questo Gameplay Andate a vedere ovviamente anche la visuale di Joker Giusto perché voglio sapere chi l'ha avvelenato Perché io non sono stato Oh no ragazzi Qua c'è qualcosa che si è stregato il Joker Io ho visto che qualcuno mi ha lanciato tipo la pozione Mi è esplosa la spada in diamante in mano Chi è esplosa E poi c'era la marmotta che confezionava Si probabile Non lo so Vabbè comunque andiamo a vedere poi questa visuale di Joker Che sono molto curioso di sapere che cosa abbia visto A meno che non un fascioso di droga però è quello era Però te è piaciuto insomma come funziona l'arena Bellissimo Bellissimo Fighissimo E quando volete vi rispacco Guarda Sì vabbè Vabbè Quando tutto questo sarà finito Quando tutto questo sarà finito E le arene rimarranno nelle nostre mani Ci giochiamo tutte le arene just just for fun E vi ripeto 3 a 0 secco allo stiamo morto No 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 Salena capito Salena Ispirare minimamente guarda Va bene Grazie mille ragazzi E buona giornata Ciao Ciao Belli Ciao